Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questa nuova gara Questo parkour è stato creato da Fra 96-96 se non mi sbaglio Comunque, è il parkour per Suini numero 9 Credo che ne ha creati... Cioè scusate Ne devo giocare altri perché non li ho giocati tutti quanti Qualcuno me ne manca, comunque questo è spettacolare perché è meraviglia Ho visto che c'è un tunnel nitro meraviglioso E io desideravo un bel tunnel nitro Vediamo un po' che carerità ha creato Fra Bello pure l'inizio con lo She Shark Spettacolore, veloce, veloce Sui, perché è nero? Cioè avevo colorito per io Ah no, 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 raga, giusto Perché praticamente ho scelto il verde nell'Eliol Sì, andiamo, andiamo Veloce, goli, rapidi Ma sui non c'è la verde Lime Oh, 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 cos'è? Vati, respawna, veloce, veloce, sui Rapido Allora Di qua, di qua, freccia indica di qua, sui E' che senza collisioni Ah, raga, se rimaniamo anche a strada di qua, è la fine È la fine No No, raga Aspettate Raga, mi fate passare No Raga, è impossibile, recuperate Su Dai Raga Io, io, io Dai, raga, tocca a me pure Dai, in ciò io, credi Aspettate No La mia unica possibilità Perché non ce la faccio, regà? Il check sta qui, vero? Aspettate Vediamo un po' se rispondiamo Ok, il check l'aveva messo pure bene Dorgon, perché non riesco a salire io? Perché? Aspettate Grazie Sì, sì, sì Ci siamo, regà Dobbiamo andare Oh, orzino, va a città, tu qua Ok Sali, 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 sui Dobbiamo recuperare 350.000 posizioni Ok Dove? Dove, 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 regà? Che non vedo niente Vediamo un po' Di qua Sì, sì Ok Andiamo, andiamo Ma allora Facciamo attenzione, eh Ultra veloci Comunque è bel far fuori Tranne quella parte trollosa Colpa di fraga Ehi Come? Mi sembrava un mini cespoglietto Invece trollava Ehi Quando sono messi così C'è che, regà, bisogna poter entrare dentro Che peccato Lo tagliare Andiamo, andiamo Più veloci che possiamo Guardi Allora Prima cosa Dobbiamo conquistare un bel podio Poi vediamo se ce la facciamo recuperare Ah, comunque ho letto nella descrizione Che c'è tipo un mini level asian Infatti qua sto venendo dei piccoli wallride Terzi Eh, c'è un podio Ce l'abbiamo a quanto pare No, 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 regà Perché tu ho sbagliato Sono queste spirali In ciò io crede Allora Calmi Calmi, calmi, calmi Sui, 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 sui Veloce Ok, ok Questa volta è attaccata la perfezione Questa spirali Dobbiamo Proseguire Aiuto, aiuto, aiuto Oh, no, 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 regà Ok Chaos Che è successo Sei Eh, ho capito che gli è successo Così bugga leggermente Olle Oddio, morga Perfetto così Veloce, veloce Più veloce che puoi Carina questa parte Rapido E olle Siamo secondi, regà E dobbiamo recuperare il primero Allora Ok, facciamo un'attenzione Perfetto così Odiamo Eh, regà Qua è bello tosto, eh Se si sbaglia qua è la fine Ok Spericolato, sui Piano, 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 piano Ci siamo Tranquilli Madre mia Ok Dobbiamo scendere pure qui Sì, sì Ci siamo Mio Dio Oh, cos'è qui? Retromarcia? Sì, è retromarcia No No, no, regà Credo che questa velocità vada bene Aspettate Ah Ho capito, ho capito, ho capito Aspettiamo un attimo Non ci ho capito nada, veramente Dai, sui Veloce Rapido Ok No No, no, regà Praticamente ha messo il freno solo da una parte Perché teoricamente non ci passa Se non andiamo centrali Ecco perché Infatti all'inizio mi stavo chiedendo Se era retromarcia oppure no Perché bastava solo che saltavo il freno Ok Ok Madre mia Tutto retromarcia Sì, sì Dai, bypass Per favore Olè Andiamo Madre mia Ci siamo State tranquilli Olè Sì Sorry, sorry, sorry Allo Rapido Al massimo Sì Perfetto Paole, che è successo? Che è successo? Sui Non lo so, regà Andiamo Andiamo a fare la carrerita insieme a me Che gentile che sei Olè Ci siamo Oh paole Che sta a combina Andiamo, andiamo Quanto manca alla fine? Quasi finita Che ci siamo Andiamo, andiamo sui Bello veloce Allora Facciamo attenzione Qui Perfetto Così ho più che casco io Olè Siamo qui Perfetto Andiamo, andiamo T'ho rimesso pure bene Sui Vado io Andiamo insieme Sui Dove sono? Mamma mia, regà Ci siamo, ci siamo, ci siamo Ok Andiamo Olè Freniamo leggermente Perfetto E ci siamo Dobbiamo salire qua Che gara, regà Allucinante Paolo Non mi casca lì No Come sei cascato Sui E qui, regà Piano, piano, piano Ok Ehi, ehi, ehi Poi pure con le ruote F1, regà È complicato Oh mio Dio Ci siamo Perfetto Dritti E per forza Sì, sì, sì Tutto ok, tutto ok Possiamo andare giù tranquillamente Eccolo qui il nostro bel check point del teletrasporto Adesso Adesso un bel GP Sì, sì Andiamo Dove dove, regà Dove devo andare Di là Ah, ancora c'è il parco Rito Ma Paoletto dove sta? Che stava fermo Poveretto Facciamo la garetta insieme, regà Se no soffro di solitudine Dove sta? Credo che sta lì Eh, non si vede bene Chi è che è saltato là? Ma è lui? No, quello è Castio Regà Mi sono perso Paoletto Proseguiamo, regà Tranquillamente Comunque gara fantastica di Fran Veramente carina È migliorato tantissimo a creare E adesso Oh, che ho frenato Ah, ok, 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 ok Non avevo capito, regà Respondiamo, respondiamo Allora Dobbiamo stare belli centrali Ok Ci siamo Eh, regà Lascia il level asianino Eccolo qua Andiamo, andiamo Vediamo un po' E poi c'è il trabato Vediamo se è difficile Ehi, no, regà Ma perché comincia a fare tutti questi giri? Non lo so Abbiamo attaccato Quasi alla perfezione Aspettate Aspettate Ok Sì, sì, vedete Questo era proprio perfetto Quasi Dove? Ok, ok, ok Non l'avevo visto, regà Dobbiamo andare semplicemente E io voglio vedere questo bel tunnel nitro Aspettate Eccolo qui Eccolo qui Che spettacolo Respondiamo che voglio la macchina intatta Che mi voglio sparare Una bella miniatura Paoletti è arrivato Sta qui Che colore c'è là lui La macchina, regà Sta già nel tubo? Dove sta? Eccolo lì, eccolo lì E pure lui c'ha un bel colorito Aspettate, eh Mi sparo prima una miniatura Io Poi faccio venire lui qua Così almeno gli frego la macchina Per fare la miniatura Bello questo tunnel Ok Adesso però mi serve paoletto, eh Che colore c'ha lui? Arancione o rosso? Ah, viola addirittura Sì Ce l'ha fatta Sì, sì Noi, intanto Ci spariamo questa musichetta di Natale Eccolo qui Eh sì, regà Sapete che il viola ci sta bene? Paoletti Via qua, via qua, via qua Aspettate Vediamo se capisce Sui Vai avanti, per favore Mi servi per fare la miniatura Ok No, sui Non distruggere la macchina Sui Mannaggia a te Respondiamo, respondiamo Ok, ok Vai avanti Grande Bravo Mettiti qua Ma se voi prendite pure la primera Vai tranquillo Dai Paole Mannaggia a te Comunque la miniatura l'ho fatta Andiamo a concludere? Sì, sì Mettiamoci dritti E andiamo Vieni Paole Dove vai? Ok, eccolo qui Bello comunque il tunnel Perché praticamente diventa pure invisibile Spettacolare Comunque sia Se vi è piaciuta la gara di Fra Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate nel mio primo canale Porknots E nel mio terzo canale Buon pork E noi ci becchiamo al prossimo video Bello Grazie a tutti